water pipe. Yeah. È un nuovo 2020 e ho già cambiato i miei intenti. Mi godo questi momenti e vado avanti, stringo i denti. È un altro giorno che passa, passo il tempo tra rullante e la cassa. Prendo un libro e lo sfoglio, faccio un po' di freestyle, dico ciò che voglio. E qua la strada va avanti dritta, le conseguenze della sconfitta. La catastrofe terribile per se stessa. Che ci pensi, hai la testa in una pressa. Sembrava dovesse esserlo anche nelle sue conseguenze, scuotere fin dalle fondamenta. Ma alla fine, dopo che è accaduta, la gente l'ha scordata, era contenta. Il dominio romano in oriente su tutta la gente non era solo apparente, ed era ancora il minore dei mali per i parti e per i loro commensali. Assoluti padroni oltre l'Eufrate, poche cazzate, ora l'hai capito bella frate. L'Armenia dopo essere già prima in cima, ora cambiava prospettiva. Aspettava si facesse di nuovo il raduno tra le messe, per mezzo del loro nuovo signore con un trono. Ecco cosa trovo, ah, nella persona di un tale Andromaco di quel paese locale. Fu una delle guide che trassero i romani alla rovina, e si continua, yeah. Ora i parti disponevano con tutta serietà a passare l'Eufrate ed arrivare in città, ma non sapevano chi li aspettava là. Un esercito di arabi all'Aukbar, i giudei e parecchie altre popolazioni erano tante. Attendevano la liberazione dal dominio romano, volevano tornare lontano ai tempi degli antichi fasti, e quindi aspettavano il tempo passi. A Roma era imminente lo scoppio della guerra incivile in un istante tra tutta la gente. Un attacco fatto appunto qui in questo momento era una cosa pericolosissima, che spunto. Ma per buona fortuna di Roma i nemici sono finiti in coma. Già là lo sai come la vivo, faccio freestyle leggendo le parole a caso da un libro. Casualmente tutto si compone, perché questo freestyle improvvisazione. E sai com'è la situazione, freestyle a profusione. Ya ya ya. Prendo libri a caso dalla libreria, faccio un po' di stribe su una melodia. Amen, così sia, Gigia. Lei si guardò intorno, non so dove trovi il tempo durante il giorno per prenderti tanta cura del giardino. Di roba ne hai piantata un casino, soprattutto ora che Sua Altezza Maeve risiede qui. E ci sono certi limiti, se compri una pianta in vaso moro fulminata in un istante tu canta. Non sono io ad avere il pollice verde, ho quello che mi serve per fare le erbe. Ogni 15 giorni viene uno dei vecchi nomadi e poi nel campo qui dietro sei proprio tutto di giardinaggio. Appena torna dal suo viaggio mi lascia un assaggio delle pizzette, poi si accende un paio di sigarette. Ha bisogno della grana tante pare, ha dei figli da sfamare. Era un uomo di mare, ora vive chiuso in un monolocale. Ah, sei una persona molto generosa. Ehi Billy, è una buona cosa. Non è vero, ribattei. E già lo sai com'è, sei tu che sei un gay. E non ci metto molto a dargli una bella lavata a quel corpo. Quando corre, credimi, e grazie a me potrà pagare tutti i suoi debiti. Levati, che ora prendo le redini, seguimi. È per la cara vecchia Irlanda, che ora sono condannato a morte da chi comanda, guarda. È per la cara vecchia Albania, che ora mi hanno portato via. E così sia, chiamate la polizia, Gigia.
È come una liturgia. È un'altra rima che parte per subit pesante, pronta per formare arte, a godermi quest'istante. Boom boom, 87, passatemi un idrante. E così ti ho raccontato questo fatto, accaduto al Nubilino nel 94, sto andando di matto, e di certe cose giuro me ne sbatto, continuo a muovermi a scatto, e continuo a farlo col prossimo atto, e sbarello, oramai mi sta esplodendo il cervello, cerco di fare qualcosa di meglio, cerco di metterci l'ingegno. E quindi adesso rimango con la testa dura come un pezzo di legno, ma meglio che di marmo. E quindi adesso fra mi calmo, estengo un'altra mista nel palmo, leggo un salmo, mi rilasso, questo è quanto, yo yo. E quindi adesso parto, ah, ma senza starmi nemmeno dalla sedia, con questo lì cuore che mi seda, ah, con sta roba che mi inebria, ya. E bella fra, mi metto qua caricando comodo sul tavolino, e continuo, un bong, uno spino, e me la vivo introspettivo, yo yo. E me la vivo nel modo giusto finché posso. Yo yo, è così che me la giostro. È così che me la vivo in questo posto. Cosa vuoi che dica? Sto per accendere un'altra pipa. Lo sai che ormai la testa mi è partita. E così mi godo la vita. Yo yo, e così me la passeggio. E già lo so che tutti quei problemi li parcheggio. Passo a riprenderli dopo. Adesso me la gioco e faccio più fuoco. Preso bene in questo posto magico, io continuo con sto freestyle carico, e lo sai che non mi perdo d'animo, e continuo a farlo, è balsamico, è curativo, è medico, e quindi adesso anche senza palcoscenico, io continuo a fare freestyle show e levito, e te lo dico qua, stereo oppure mono, io non lo so se funziona questo suono, questa cappella con la strumentale o con la band, io continuo a fare questa roba e non so se è in linea con il trend, non mi interessa che lo sia, ma se lo è non è un male, non me ne frega un cazzo, ma se vende bene che sia commerciale. Non ho certe paranoie, non ho certe categorie, penso solo a fare bene le cose mie, a seguire queste vie, a lasciare certe scie, yo yo. E me lo faccio con gusto, e me lo faccio nel modo giusto, fino a che rimane robusto, non importa se legnano oppure busto, yo yo. Un'altra pipa d'acqua che mi spacca, e ritorno sulla traccia, questo rap non è patacca, e continuo a farlo già, lo sai come funziona, sta roba non è fiacca. Un altro freestyle che spacca, adesso sto sudando, io mi tolgo la giacca, yo yo, e siamo qua persi, e continuo a improvvisare nuovi versi. Riempimi il bicchiere, lo voglio vedere pieno, non una goccia in meno, e così sto sereno, bella fe, anche se è pieno solo di te.
Va bene per me. Poi carica il narghilè e invita pure Cre che venga, così gli spiego un come giga la faccenda, che questa storia è stupenda, entreremo nella leggenda. Ah, e non penso ai progetti futuri, spero solo che siano duraturi. E adesso caccio via i pensieri impuri, quelli più oscuri, yo yo, e lascio che la mente si rischiari. Adesso che penso ai miei cari, lascio andare libera la mente e ringrazio Dio l'Onnipotente, restando nel momento presente, in armonia con l'ambiente, facendo le mie scelte, che sia Oriente o Occidente, basta che ci sia una destinazione, una via, e quindi non mi lascio stregare da un'altra mania. Tanto alla fine cosa vuoi che sia questa roba? Aspetto che la mia testa esploda, che venga un'idea nuova, che un qualcosa si schiuda e quindi faccio un'altra rima cruda. Letture casuali, Gerard Horler, la mia famiglia e altri animali, la bottiglietta piena d'olio fino all'orlo, io quasi barcollo. Nel centro tenuto sospeso dalla densità, così mi sono difeso. Era proprio morto soffocato nella tomba. È inutile sperare che risponda. Lo vedi quello di 6 anni? Quello è il veleno che ha tra le mani. Ne era pieno zeppo, quindi già lo sai come funziona adesso. È morto sto vecchio. Gli domandai incuriosito. Tutto questo tempo dove fosse finito? Perché fosse necessario mettere lo scorpione nell'olio per la guarigione, ridacchiò soddisfatto e si lisciò i baffi, era tutto fatto. Non lo sai tu nemmeno, e adesso già lo sai, insieme lo scopriremo. Beh, caro amico, te lo dico, prima che il giorno sia finito, prima catturi lo scorpione, lo prendi vivo, poi dopo avrai capito il motivo, con la mano leggera, come una piuma che cade, prendi la cera e lo cospargi tutto quanto. Ed essere pronto io me la canto e lo metti in una bottiglia d'olio e così hai capito ciò che voglio. Lasci che sguazzi e li muoia, fallo senza andare in paranoia. Una bella creaturina questa, un combattente, ma già lo sai come funziona adesso, faccio una minestra. Durante gli ultimi giorni dell'estate morente, in una giornata di calma apparente, per tutto il caldo e piovoso inverno successivo, piangevo senza motivo. Io. I give thanks and praise to the Most High. I'm still alive and I'm also feeling nice. I give thanks and praise to the Most High. I'm still alive and I'm also feeling nice. To God I give thanks for family and friends, born in the best air blends. I feel like this journey never ends. I love to burn the grass. Hey, I love. I love to burn the grass. Hey, I hope I will do it in my last day. Già Rastafari the Omnipotent. I give thanks and repent. Got to be wise and intelligent. Got to act with reverence. Burning I shines clean my body.